E mi incanto in questo dì ove a stento arriva la luce e il sol sui nostri capi. Resto qui seduto, sereno e solo, con la finestra mezza aperta, da dove mi arriva il fruscio piacevole e leggero del vento, che dolce scuote un po' più e là, i rami, coi suoi fogliami, degli alberi olivastri, irti ai bordi di quel fiume. E mentre io vaneggio, ancor mi incanto, alla vista di tutto quel gentil creato, Grazie a tutti.